benvenuti in questo nuovo video su Spino Stante. Oggi andiamo a fare un bel giretto tra i colli e niente, godetevi un po' di tirate. Nei commenti non voglio vedere insulti perché lo so già che io non so guidare per niente, cioè impennare così così, ma quando si tratta di fare le curve, piegare, ste robe qua, zero proprio. Rischio. Oggi ragazzi è sabato mattina, bella giornata, è sole, c'è un botto di sole, si sta benissimo, c'è il sole però c'è il venticello e siamo a dicembre. Eccola! Guardate lì la ruota che c'ha la tela. Sta moto è da buttare via proprio. Eccolo, eccolo. Adesso parlo un po' di meno perché adesso inizia la strada bella e da qui adesso iniziamo un po' a tirare. Niente raga, ci fermiamo un attimo qua che aspettiamo Accinti. Eccolo, ce l'abbiamo. Tutti nello stesso. Bastardo.
andati un po' là. Adesso torniamo giù che è ora di pranzo. Ragazzi, quanto è comodo l'handbrake, ma è una roba assurda. Finisce qua, mettete like se vi è piaciuto, condividete e ci becchiamo al prossimo.